In equilibrio, retto, sinistra, ultimo, e pesci fino a cavale esterno, sinistra, destra, sinistra, più, sollevo il pallone, sale, lunga, lunga, scende, allo rispondi, guardo venire, mani, linea con le spalle, non continuiamo le amici, escezione, guarda, scende, allo rispondi, scende, allo rispondi, ritorni, sposta le mani, le spalle, la base, si spende le gambe, giallo, dappini, sali, uno scende, e stai, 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 Grazie a tutti.